Ricordo che a 5 anni mi ero dato un nuovo nome, John, perché tutti i cowboy dei western si chiamavano John. E quando mio padre mi chiamava usando il mio vero nome, io facevo finta di non sentire. Ricordo di essere corso fuori di casa e di essermi disteso in mezzo alla strada con gli occhi chiusi per farmi investire da un'auto. Ricordo che sognavo di essere uno scoiattolo perché volevo essere leggero e balzare di albero in albero come volando. Ricordo che il mio colore preferito era il verde e che ero convinto che nelle vene del mio orsacchiotto scorresse sangue verde. Ricordo di aver continuato a bagnare il letto ben oltre l'età in cui si riteneva accettabile e le lenzuola gelide al risveglio. E poi ricordo mio padre, come si protendeva sulla tavola per mangiare con le spalle rigide, in un atto che gli serviva solo ad alimentarsi senza mai gustare il cibo. E poi ricordo, avrò avuto 6 anni, un giorno in cui io e mio padre passavamo in auto per il centro e ad un tratto lui sputò fuori dal finestrino, ma solo in quel momento si accorse che si era dimenticato di abbassarlo. E il mio tripudio sconfinato, irrazionale, alla vista della saliva che scendeva giù, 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 giù per il